Dream, dream, dream Caro vecchio Jar, tutti ti odiano tranne me In my arms when I want you Fico, mamma si droga Lo sai che se la denunciamo finiamo di sicuro in televisione Ma quale droga, non riesce a dormire perché papà arrossa come un pazzo Nel pomeriggio lo porterò dal dottor Ibert Sapete quanto è difficile trovare un medico il mercoledì mattina?